E' vero, quello che ha detto. Rispondi! Kurt, Kurt! Ti ha violettata! Naxucca! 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 Non si usurrà, non si usurrà Demolisci lo Kurt Non si usurrà, non si usurrà Vai lì, toglimi questa roba Cosa? Voglio le mani libere Non si usurrà, non si usurrà, non si usurrà Non si usurrà, non si usurrà Sta venendo Non preoccuparti Non si usurrà, non si usurrà Non si usurrà, non si usurrà Devei! Dai, dai! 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 Ancora! Cambia aria! Tirati su avanti! Ammazzalo! Ancora! Sì! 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 Forza, Kurt! Bravo! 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 Ahahahah! Never surrender!